numero 7 bellissima questa piscina per il divertimento dei tuoi bambini ha una capacità di 200 litri le dimensioni sono 201 per 196 per 91 centimetri la balena divertente spruzzerà acqua dalla coda è incluso un kit di riparazione sicura e resistente numero 6 questa baby piscinetta puoi portarla al mare utilizzarla in giardino o utilizzarla nella doccia per il tuo bambino il divertimento sarà assicurato ha il fondo imbottito per un maggiore comfort e una valvola di scarico sul fondo misura 85 per 85 per 33 centimetri comodissima da trasportare ovunque numero 5 questa piscina gonfiabile per bambini dai 12 mesi in su è realizzata in materiale pvc addensato resistente il fondo gonfiabile e confortevole costituisce un'area di gioco sicura la piscina è facile da installare basta gonfiarla e riempirla con acqua ed è pronta la valvola di drenaggio inferiore consente di svuotare rapidamente l'acqua potrai trovarla anche nei colori rosa o blu la confezione include una pompa d'aria numero 4 questo particolare modello è ispirato al meraviglioso mondo delle principesse disney le dimensioni sono 122 per 25 centimetri la piscina è di colore rosa con i disegni delle meravigliose principesse disney età raccomandata dai due anni in su la capacità è di circa 140 litri toppa di riparazione inclusa nella confezione per il gonfiaggio potete utilizzare sia una pompa manuale che una pompa elettrica a seconda delle vostre necessità la pompa non è inclusa nella confezione numero 3 piscina baby quadrata disponibile in due colori verde e fucsia misura 86 per 86 per 25 centimetri a un fondo soft per maggiore comfort può essere usata anche su superfici rigide come terrazzi adatta a bambini da 1 a 3 anni può contenere 57 litri d'acqua questo modello è consegnato dal fabbricante in un assortimento di colore e modello aleatorio per questa ragione non può essere garantito il colore scelto in particolare numero 2 questa piscina può essere utilizzata anche come lettino gonfiabile per bambini ideale per il divertimento dei più piccoli il loro primo approccio al nuoto facile da assemblare e gonfiare pronta in pochi minuti per ore di divertimento pesa due chilogrammi e ha una capacità di 155 litri adatta a bambini dai tre anni in su numero 1 piscina con tre anelli gonfiabili colorati rosa giallo e verde con fondo soft per maggiore comfort capacità d'acqua 34 litri livello suggerito di riempimento 15 centimetri centimetri adatta ad un'età tra 1 e 3 anni misura 61 per 22 centimetri la piscina è comoda leggera e sicura da usare sotto la diretta sorveglianza di un adulto